Abbiamo davvero l'onore di avere qui anche un grande poeta e narratore spagnolo che tra l'altro abbiamo voluto invitare anche al Reading, ma sarà presente anche alla premiazione perché ha vinto quest'anno il premio alla carriera di Europa in versi e in prosa, premio che peraltro negli anni scorsi hanno vinto poeti dello spessore del portoghese Nuno Judice o del russo Eugenij Solonovic, che tra l'altro ho scoperto che si pronuncia Genia Solonovic, e del poeta turco Tugrul Tagnol. Invito quindi Rafael Soler qui, niente, è un poeta, narratore, ha lavorato per più di 30 anni all'Università Politecnica di Madrid, ha 6 libri di poesia pubblicati, 6 di narrativa e partecipa a festival e seminari di poesia in tutto il mondo, Europa, America Latina, Asia. È appena tornato dal Festival di Granada in Spagna, che è un festival molto importante. La sua poesia è tradotta in tante lingue e dal 2015 è vicepresidente dell'Association Collegiale des Escritores de España. La poesia di Soler ha un andamento narrativo e prosastico che dà molto respiro al verso e il poeta sostiene che rimangono poche cose da raccontare, l'importante è come le si racconta e lì appare la voce dell'autore, distinta ed unica. E unica e distinta, infatti, è la sua voce che esplora in poesia anche i lati oscuri del nostro essere, della realtà, non rinunciando mai all'ironia, allo spirito critico, ma anche all'abbraccio della tenerezza. Non parlo bene italiano, però è così di nuovo. I poeti, Dante, Mirna, Sandor, Antonella e tanti altri, in questa festa di abbracci e poesia. Sono molto felice per questo importante e prestigioso riconoscimento per il poeta che vive con me e mi accompagna sempre. Grazie mille, Laura, e a tutta l'organizzazione del festival. La falsa pulcritud de los escombros. De espalda a la pared, los locos crónicos son de natural pacífico y muy conversadores. Cargan con difusa dignidad a su difunto, que conocen bien, supervivientes póstumos del otro que fueron una vez, ilustres académicos de número, bailarinas eméritas, altos magistrados, padres de la patria. Un loco crónico alza sus brazos para llamar al sol y aunque viva perseguido de invisibles amenazas, enquistado, tenaz en su rutina, puede sorprenderte con un don inesperado, multiplicar, digamos, 1512 por tu matrícula de coche y salir indemne del empeño, aunque lleve en el bolsillo una pinza de colgar. Hay más categorías, tristes, paranoicos, esquizofrénicos, agudos, que cierran los ojos para que no les vean, histéricas, con un destornillador entre los dientes. Y luego estoy yo, tu bailarina emérita, de mantis religiosa en el altar vestida. Y luego estás tú, a la pared pegado, mientras llega el enlace nupcial de la saliva. E allora in italiano. Vinta in te mi riconosco. Ricordo le scimitarre canela delle tue mani, lì dove la figura era la prima cosa. Ricorda, portavi stretta la cintura, presta la bocca e conciso promettiste di mancare alle tue promesse. Ricorda, 5 d'agosto,
gli occhi di un granchio che sorvegliarono l'ampio mare del Rilke. Per ricordare, ricordo le 9 stelle late, il giorno in cui ballarono nude con me tra le canne. E ti ricordo bello, come un pulito la scala dei tuoi denti, ampio tu come un tanzaniano antico. E mi ricordo bella, e mi ricordo bella. Ricordami, ti chiedo, che successe dopo, se per dopo intendiamo il nostro adesso.